Chiudilo, chiudilo, bravo, basto, poi Brozzo, attenzione lì, attenzione lì, attenzione lì, Correa! Desciglio, tunnel, la palla poi rimane lì, ancora Desciglio che fa falla, Bremer! Desciglio fai falla, Bremer, fa ripartire l'Inter! 3 contro 2, Michalian, quarta palla, Michalian! Si allunga la palla. Ma Desciglio vai a casa vai! Vai a casa, Desciglio, Mattia, vai a casa che è meglio per tutti! Mettila dentro in modo decente, per... Desciglio che fa falla, Bremer, Desciglio fai falla, Bremer, fa ripartire l'Inter! 3 contro 2, Michalian, quarta palla, Michalian! Si allunga la palla. Ma Desciglio vai a casa vai! Vai a casa, Desciglio, Mattia, vai a casa che è meglio per tutti! Giallo, amico... Mettila dentro in modo decente, per cortesia, decente! Non suonava così! Oh nana, oh nana, oh nana! Sei imbalazzente! Sei imbalazzente, Alessandro! 93, 36, 93, 37! Mamma, ma che schifo!